Jesolo è una città fantasma. La temuta invasione di persone, stanche di una quarantena che si protrae da più di un mese, non c'è stata. Le principali direttrici che portano ad uno dei centri balneari più famosi d'Italia sono anzi più deserte nella domenica di Pasqua che nelle giornate precedenti. Anche le strade di Jesolo sono vuote, le saracinesche abbassate. I locali, che oggi sarebbero stati affollatissimi, sono chiusi. I pochissimi passanti indossano la mascherina. Il silenzio è quasi assoluto. Via Baffile alle mie spalle, la strada principale di Jesolo, poi attraversa piazza Mazzini per proseguire. Come vedete, anche in piazza Mazzini il silenzio è totale, tutto è chiuso, pochissimi passanti, praticamente nessuno. Probabilmente mai nella sua storia Jesolo ha conosciuto una condizione del genere. In spiaggia si sentono solo le onde del mare e il verso di qualche gabbiano. Anche le ruspe sono ferme oggi. La spiaggia attende immobile l'arrivo di una stagione turistica che mai come quest'anno si annuncia incerta. Non solo non c'è una data di riapertura sicura, ma il dubbio rimane persino tra gli addetti ai lavori su come sarà quel giorno la risposta di chi una volta sceglieva Jesolo per trascorrere le sue vacanze.